No basta che gli salti di fianco Si è fatti Ma è come per lui? Perché che sei dicampato però? No Ma gli sei saltato sopra Io voglio cambiare il PDV Dov'è la cassa? Eh non è andata bene Oh E' un attimo eh Ti metto qui uno L'ho vista questo L'ho vista Sì Hai fatto un mezzo salto E anche meglio Io ieri sono morto quattro volte Ogni volta che c'avevo i bonus Sono saltando giù dall'edificio Sì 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 All'istante. All'istante.